L'isola di Lussino, nel Quarnero, è da sempre famosa per la sua grande tradizione marinara e per luogo di nascita dei più grandi comandanti navali. Anche la famiglia Kosulic era originaria di Lussin Piccolo e a metà del 1800 si era trasferita a Trieste e aveva fondato la Società Triestina di Navigazione, che prevedeva il trasporto di merci e persone verso l'Occidente, in primis verso le Americhe. Le navi che i Kosulic possedevano venivano costruite in Inghilterra e in Scozia. Per motivi economici, di prestigio e prevedendo la possibilità di eventuali conflitti tra nazioni, la Corte imperiale, nel 1907, emanò una legge per la regolamentazione della navigazione. Questa legge prevedeva, tra l'altro, che le navi civili e militari venissero costruite al suo interno. Il governo di Vienna individua nella famiglia Kosulic gli imprenditori cui affidare la realizzazione di un cantiere navale. I Kosulic, forti della loro esperienza e capacità, vengono supportati economicamente e individuano nell'area di Panzano il luogo ideale per la realizzazione di un cantiere navale. Nel Monfalconese le attività industriali principali presenti erano la filatura e la tessitura. Per questo motivo i Kosulic, per iniziare la produzione cantieristica, dovettero avvalersi della collaborazione di 200 tra ingegneri e maestranze specializzate, provenienti dai cantieri navali scozzesi. Il 3 aprile 1908 viene inaugurato il cantiere navale triestino di Monfalcone. Con il 1 giugno dello stesso anno venne impostata la prima nave. La fama che i Kosulic si erano conquistata nel mondo armatoriale fin dal 1852 esercitò un comprensibile influsso sulle commesse. Le attività del cantiere sono sin dai primi anni concentrate nella produzione di navi mercantili e militari. I due bacini galleggianti del 1909 si dimostrarono subito insufficienti. Fu così aggiunto uno per grosso tonnellaggio. Gli sviluppi e la produzione raggiunta dal nuovo cantiere ebbero un'influenza notevolissima sull'economia di tutta l'area. In soli 7 anni Monfalcone aveva quadruplicato la popolazione, trasformandosi in un'operosa città industriale. Sviluppo urbanistico, case per operai e dirigenti, con teatro, asili nido, uno stadio e una colonia estiva a Marina Nova. Il dottor Rebulla, all'epoca sindaco di Monfalcone, intendeva creare il sobborgo industriale di Trieste nell'area paludosa tra il Timavo e Portorosega. Tutti questi progetti e la fiorente attività del cantiere navale furono bloccati dallo scoppio della Prima Guerra Mondiale. C'è di raggi, maledizioni, quanti compagni son morti lassù, finirà dunque sta flagellazione. Durante la Prima Guerra Mondiale i cantieri vengono pressoché abbandonati perché troppo vicini al fronte, anche se la produzione non si arresta del tutto, impegnandosi prevalentemente nella costruzione di sommergibili. Al termine del conflitto,
il cantiere esse pesantemente danneggiato. L'anno 1919 fu il più arduo e tormentato della storia del cantiere, ma la grande volontà di rinascita dell'amministrazione e delle maestranze diede inizio alla ricostruzione, che, con gli 8 scali e le 18 officine attrezzate con criteri tecnici d'avanguardia, si poneva tra i migliori cantieri del Mediterraneo. Venne anche riparato tutto il villaggio di Panzano. Le attività riprendono negli anni '20, periodo nel quale ha inizio anche la produzione di aeromobili. Le attività del cantiere navale triestino cessano nel 1929, anno in cui lo stabilimento si fonde con lo Stabilimento Tecnico Triestino, dando origine ai Cantieri Riuniti dell'Adriatico. Le più significative realizzazioni del cantiere furono quelle dei transatlantici gemelli Saturnia, Vulcania, Neptunia e Oceania. Nel 1923 ha inizio una nuova produzione. Si apre il settore aeronautico, che è anche l'anno di fondazione delle officine aeronautiche da parte della famiglia Kosulic, proprietaria dal 1921 della Società Italiana Servizi Aerei, SISA. Nei primi anni di attività, la direzione tecnica e progettuale venne affidata all'ingegner Raffaele Conflenti, il quale venne successivamente affiancato, in qualità di vice direttore tecnico, da un giovane Filippo Zappata. I numerosi velivoli prodotti, sia ad uso civile che militare, inizialmente assumono l'originaria sigla CNT e successivamente la definitiva CANT, ovvero Cantieri Aeronautici e Navali Triestini. Il primo velivolo di successo uscito dalle officine di Monfalcone è il biplano trimotore CANT 6, successo continuato in campo militare con i modelli CAN 7 e CAN 18, utilizzati dal 1923 nelle scuole di volo della neonata Regia Aeronautica, ed in campo civile con i CANT 10 e CANT 22, utilizzati dal 1926 per i primi servizi di linea. Con la fusione del cantiere nei neonati Cantieri Riuniti dell'Adriatico, la denominazione delle officine aeronautiche viene mutata in CRDA CANT. I Cantieri Riuniti dell'Adriatico nascono il 18 settembre 1930, con sede a Trieste. Presidente della società sarà l'ammiraglio Umberto Cagni.
Nel 1933 i cantieri riuniti dell'Adriatico entrano nell'orbita dell'IRI. Tuttavia, la famiglia Kosulic resta alla direzione del cantiere fino al 1949, anno della morte di Augusto Kosulic. Nel frattempo, le officine aeronautiche vengono riorganizzate e potenziate. Nel 1935-1936 viene appositamente allestita una pista di decollo e atterraggio dove poter testare i nuovi modelli Kant. Questa pista, poi opportunamente ingrandita e attrezzata, diventerà lo scalo del Friuli Venezia Giulia. Verranno realizzati circa 140 velivoli su licenza SIAE, aerei che complessivamente conquistano oltre 40 record mondiali. Per volere di Italo Balbo, il capo progettista diventa Filippo Zappata. La società, grazie all'integrazione tra gli stabilimenti di Monfalcone, Trieste, Venezia e Pola, crea un polo navalmeccanico all'avanguardia nella produzione di motori diesel, motori elettrici e velivoli che nel periodo prebellico viene a contare oltre 12.000 dipendenti. La produzione navale, nel frattempo, conduce in parallelo costruzioni di transatlantici e sommergibili. Durante la Seconda Guerra Mondiale, il cantiere viene pesantemente bombardato dalla RAF il 19 marzo, il 4 ed il 20 aprile 1944. Questi bombardamenti distruggono completamente le officine aeronautiche e i velivoli in costruzione. In tale periodo i reparti di torneria vennero trasferiti e collocati in piccole strutture nella zona di Tarcento. Negli anni successivi soltanto il cantiere viene ricostruito, mentre le officine aeronautiche cessano la loro produzione. Con la fine della guerra, a Trieste e Monfalcone vengono costruiti l'Augustus ed il Giulio Cesare, il primo transatlantico italiano costruito nel dopoguerra e varato nel 1951. Una doverosa citazione va all'ingegnere e carenista Niccolò Costanzi, nato a Trieste il 19 ottobre 1893, che nel 1925, a soli 32 anni, era già direttore dell'ufficio tecnico del cantiere di Monfalcone. Tra le tante innovazioni introdusse la caratteristica linea del fumaiolo basso, tipico delle navi gemelle Saturnia e Vulcania, che progettò nel 1925. Fu considerato il padre delle navi bianche. Infatti, fu lui a suggerire che le navi passeggeri venissero dipinte di tale colore, cosa seguita poi da tutti gli armatori. Nel 1963 ricevette il premio ANIAI per la progettazione della Galileo Galilei, quale miglior realizzazione dell'ingegneria navale mercantile italiana. Fu un designer innovatore, carenista geniale e progettista di spazi interni di rara razionalità e stile. Nel 1963
il cantiere di Monfalcone impostava la prima superpetroliera da 91.700 tonnellate di stazza lorda, che per l'epoca era la più grande unità di questo tipo della marina mercantile italiana. Da non dimenticare, inoltre, la produzione di carri ferroviari, filobus, autobus, mezzi speciali per la nettezza urbana e scialuppe di salvataggio in lega leggera. Contemporaneamente iniziò la costruzione della serie dei famosi motoscafi Bora. All'inizio del 1966 il governo elabora un piano di riordino della cantieristica nazionale che prevede un nuovo raggruppamento denominato Italcantieri Cantieri Navali Italiani, società facente parte della galassia IRI, in cui confluiscono il cantiere navale di Sestri Ponente, i cantieri riuniti dell'Adriatico di Monfalcone e Trieste e il cantiere navale di Castellammare di Stabia. La produzione nel periodo Italcantieri realizza, in ambito militare, importanti progetti. Risalgono a questo periodo, tra l'altro, il sommergibile Enrico Toti e la portaelicotteri Giuseppe Garibaldi. A cavallo con il cambio di amministrazione, dal cantiere nasce la piattaforma Micoperi 7000, costruzione unica nel suo genere, mai realizzata dall'industria navale. Con il passaggio a Fincantieri, il cantiere di Monfalcone abbandona definitivamente le costruzioni militari e si concentra esclusivamente nella produzione di navi da crociera. L'area del cantiere, estesa per ben 787.000 metri quadrati, 252.000 dei quali coperti, è il più grande di Fincantieri. Lo stabilimento è dotato di moderne tecnologie per il taglio delle lamiere mediante l'uso di laser e di nuovi capannoni per le pitturazioni. Per la costruzione vera e propria delle navi è dotato di un bacino da 350 x 56 metri, con 2 gru a cavalletto da 400 tonnellate ciascuna e una da 1000, e di 2 banchine da 515 e 550 metri. Al suo interno possono essere impostate al massimo 3 navi contemporaneamente, situazione sempre più frequente negli ultimi anni, visto il carico di lavoro sempre maggiore. Nel cantiere, sin dalla sua nascita, hanno operato maestranze locali ed anche provenienti dai paesi dell'Isontino e non solo. Attualmente il cantiere fa parte del gruppo Fincantieri e risponde alla direzione navi mercantili, producendo navi ad elevato tonnellaggio per i principali operatori crocieristici mondiali. È stato comunemente chiamato El Cantier, il che sta ad indicare cosa esso abbia significato per tutto l'Isontino ed aree limitrofe. Come abbiamo visto, è stata fin dall'inizio del secolo scorso la più grande realtà industriale dell'area giuliana. Ha avuto, nei periodi di massimo sviluppo, fino a 12.000 dipendenti, modificando il profilo socio-economico di queste zone con la trasformazione della manodopera da agricola ad industriale.
Gli operai non portavano a casa solo un salario, ma anche la consapevolezza dei doveri e dei diritti a cui potevano aspirare. C'è poi il dramma dell'amianto, in cui è stato coinvolto anche il cantiere. Nonostante sia stato bandito da oltre 30 anni, continua a mietere vittime tra gli ex dipendenti e i loro familiari. Ha attraversato 2 guerre mondiali, crisi di lavoro e numerosi cambi societari, ma con la dedizione, la competenza e la determinazione della dirigenza e delle maestranze, ha saputo sempre risollevarsi e progredire. L'innovazione, lo stile e la qualità risultano essere punti fermi nella conquista di mercati armatoriali internazionali. Ed è con questa visione che El Cantier si appresta ad affrontare le sfide del futuro. Ci sorrideva il sole, il cielo e il mare. Noi lasciavamo il cantiere, lieti del nostro lavoro, e il campanon din don ci faceva il coro.